ho visto un n***o con le scarpe di gomma dai raga starete registrando ah stai registrando? eh no vedi te beh beh di qualcosa bisogna pur morire oddio calma c'è il te dell'appartenza è quello del bambam anche lag no oddio ragazzi secondo me c'è troppo lag sei come un gatto nero attaccato ai maroni allora benvenuti amici telespettatori aspetta che do l'elenco dei partiti io sono te allora in pole position chefino 70 poi merci full faith io porto da qui va bene io porto da qui ripa 2000 poi mi metterò io quindi lasciatemi in posto sky folle a tracce a tracce a tracce a tracce a tracce mi ricordo più come si chiama lalala mattino benvenuti all'ultima tappa del campionato di Panzer 1 cifra 5 secondi la partenza ripa merda le vedremo belle belle anche oggi 3 andrea via andrea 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 ripartiamo ripartiamo falsa partenza ripartire ma scusate ma merci ma non riesci proprio a ripartire dai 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 ripartiamo su ripartiamo dai bandiera nera bandiera nera ritornati tutti alla base ho visto merci cadere dal ponte beh io non potevo fare niente la bestemmia con questa lina no no qua siete caldi mi raccomando se gubbo lo potete ramare ramatelo senza piedi è andata a f***lo tutti se mi ramate pronti via guarda lì fai fatto tu primo no il partito giusto il partito giusto l'ho guardato andrea c'è buco il cazzo attenzione attenzione scampino merciful fate ma che tu guarda lì mi vuoi buttare la macchina oh attenzione c'è la curva non la facciamo non la facciamo andraccia culo a culo con gubbo speriamo che lo inchiappetti attenzione cromata sopraggiunge ripa e si può si sopraggiunge ma lonna gubbo gub elevati staccati bravissimo gubbo eh mi sto staccando ti sei messo in mezzo alle palle di piccetto attenzione gubbo modalità zec andraccia che cazzo sei tu quello che ha rotto le palle attenzione attenzione fia mi hai fatto una manovra beat Matteo che mi hai girato il cazzo gubbo gubbo in penultima posizione sono queste le tizze che ci piacciono mera che cazzo gubbo sono ricardato due volte su due ma tua madre ha ricardato dai ripan sei capace per far guidare quel cazzo guardalo attenzione però guarda quale gubbo il miglior il miglior ricordatevi ragazzi i moretti non vanno abbattuti neanche le siepi merda io veramente figa finalmente ti sei levato dai coglioni ma sei un figlio di p***o da come dire come si vogliono bene grande sky grande sky io ti ammazzo ma che c'è da mangi ma che cazzo stai facendo dietro ma che cazzo stai facendo dietro l'ho rammato io stai ragazzi voglio il mio o mia sorella mi fa laggare eh i cazzi suoi la prossima volta la prossima volta la prossima volta impari a svenderla no attenzione scambio di sorelle ma flavia ammatti se quelli che ci sono in cima e sotto gube se ti regalare mia sorella che non ti passo perchè devo imparare i cittadini eh passiamo a deco quanti giri sono? 27 4 col resto di 2 come 4 figa deco viaggia porca p***a uuuu sono ricevuto attenzione attenzione eh dai ma che casino che c'è qua porca tronc si capisce un cazzo ma anche se ti aggancio il cingolo non giri più capito il premio polvere devi parlare alla ruota vai andrasse vai andrasse vai andrasse eh spingi crova collabora cazzo eh sto collaborando dici che c'è un bordello dacca la fune si fa tira la fune mi sa che anche oggi merciful vincirà a mani basse eh la madonna c'è che guarda la grattarmi c'è un piccolo chilometro di vantaggio sugli altri se li gubbo che ha partito a mare la sorella di coso va più porca troia intanto prima o poi ti piglio gubbo e ti sorpasso attenzione al carro bianco rimoni sull'ultima posizione ti piglio e ti supero e te lo metto al culo beh non è la serata di aion che lag che lag aiuto non so dove cazzo sto andando merda io tipo nella sorella di aion se lo faccio la chiara si? ho fatto un bel due ruote hai visto? vado adesso qua voglio vedere qui che affondate no io l'ho fatta di merda se non lo volete sapere nooo ne sono impantanato come un cretino l'ho fatto con l'acqua l'ho fatto da schifo attenzione merci sbaglia tanto flavio che paura che mi hai fatto io seguo anche merci aspetta tu posizione ma cazzo l'ho fatto così bene e ti rimane il test nooo no dopo gli spara il gubbo ma anche adesso perchè abbiamo provato un giro più difficile merci bisognava andare sul sicuro gubbo in modalità pollo amatori parola di francesca amadori scappa 2 stiamo scavando adesso arriva la partita difficile no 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 in mezzo al gruppo più divertente dai cioè la davanti ci si fanno il palito no no io infatti qua mi sono divertito il problema è che adesso non riesco a riprendermi vai chef stacchiamolo e proviamoci come cazzo va rivera dietro di me eh dall'ultima prova eh dall'ultima eh te preoccupa che arrivi te preoccupa che arrivi perchè il mio panzer è così lento qua c'è una lotta per chi sale sul podio attenzione io devo devo arrivare davanti a chef per tagliarmi la terqua io vi devo marcare quindi mi va bene qua adesso la classifica istantanea non me la ricordo però messa così secondo me chef è secondo il mio padre commerci la posizione abbiamo 11 punti se andrà a dire però vi è dato informare gubbo in lingua straniera quindi niente quindi niente non so italiano per me siamo tipo pari merito perchè lui ne prende 25 e 16 eh se siamo pari merito vincereci eh ma qua fanno già i cacchi è vero allora ripaccia c'è di un posto come se non le regge ti fanno male ahahah ho ho pensato alla matematica hai fatto male arrivo spero che ti schianti nella curva e tenisci in acqua lagga lagga nella curva no però da qualche parte mi schianto sicuro ma che tu un cube deve siantare dai aion non piangere no è colpa tua se sono qua dietro anche se vincere perdo il secondo posto ma è così per il posto io la medaglia di merda io getto la spugna ah no grande dico allora fanno culo come di merda ti serve a fare la speranza per provare se per la speranza perchè tutta è andata viola l'ho sentito dietro che c'ho davanti andrace beh ok il mio obiettivo di andrace com'è ripa non posso dire crovatar noto lo squalo ma zio pero ma perchè continui a sbagliarsi zio pero mille gold è tua posizione prova zio pero no ma io cazzo me frega io me basta levarne un tredicesimo no tredicesimo no il posto è già stato assegnato ah che palle Flavio porca troia ma scusa eh ti mori il carro di cancro sto cercando di mi sono incastrato e tu non apprezzi dove è finito Ion? ti hanno preso come buttare le caramelle a un porco madonna santa ma che si fa come lanciare le caramelle a un porno no a un porco a un porco beh vabbè le assonanze o sono sempre quelle c'è ma con quale slang te l'ho detto però una ripattaccata le chiappe grande non è bello vedere ripattaccata le chiappe comunque la quante cittadine è difficile lo sapete c'ha tendenze mica te lo dico subito attenzione mi ha sentito bube guarda come ti recupero diciamo che si fa sentire guarda dove sono questi cazzo di cazzo che sentino in quei davanti ha visto il panzer bianco domina perfino frio sto circuito ripa secondo messo da la mano messo da la mano messo da la mano messo di terminate ben messi attenzione cosa vuol dire andrace medaglia di attenzione attenzione universo dei nabi spam che report aspettate visto che sono ultimo i cube è un figlio di merda che non mi fa passare posso andare a raiare ma come se devi fargli perdere la posizione non che la allora flavio appena vedi chi ha esce dall'attretto del percorso lo puoi uccidere vai aiut perfetto anzi me lo vado a prendere no c'è adesso non è ancora uscito spendaci ahahahah poi io non li ho giocati aiutati aiutati accopo gumbo e faccio un favore a tutti ma perchè si d'accordo anche pezzi di me perchè me la converso non c'è universo dei nabi sei l'universo degli st***i pensavo dicessi dei bastardi ora no no universo dei figli dei figli di claudia attenzione pian piano rosicchia deco attenzione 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 gube se non me se facciamo una votazione forse si vince per maggioranza gubo ti tiro una bestemmia di quelle che ti ricordi per la vita ma tanto il canale non è mica mio quindi per me poi ne puoi tirare anche dodici di queste ma c'è hai sbagliato qualcosa come vuoi fare qualcosa eh non so Deko ti è arrivato sotto io pure quindi sbagliato qualcosa attenzione andrace in il netto attaccato al culo di aion e appena sgarra pum lo freddo lo freddo stasera mi dupo stasera mi dupo stasera mi dupo stasera mi dupo mi dupo ma con me proprio no quindi puoi farlo anche da solo per quello che mi riguarda eh faccio di tutto eh di tutto un cazzo la curva a parlare con questo cretino a momento in sbaglio la curva ma che ho perso vabbè com'è data la la il wrestling non mi far parlare che dopo mi deconcentro pezzo di merda ma chi è che c'è la risata così si oh madonna re oh iron io ci sto provando a farti guadagnare il terreno però anche tu aiutati un po' mi sono giocato addosso collabora eh eh tanto adesso lo supero prego quattro rischio se non finisci in acqua io la curva mi è che si sta cagando addosso il premio pampers a ripa no no dai no dai comunque ragazzi il ponte qua di suzuka è troppo bello eh già duca quant'è giocato come sta scassando hai messo il duro attenzione andrace ha perso la medaglia di legno no è tre ha aggregato i suoi ah ma perchè andrace sei quarto duca eh si eh si eh duca ultimo giro signore ultimo giro andrace crovatar chi c'è dietro crovatar che non leggo deco deco poi gsr eccetera qualcosa skyfall ma perchè devo prendere quella macchina di cubo eh le macchie sono bastarde qui cubo di merda cubo di merda cazzo che succede? mi ha buttato in acqua il tuo coglione mi ha buttato in acqua quel deficiente a me non è che mi siete buttati in acqua ci c'è due a me una sei vendicata di quell'altra merda che idiota merda che deficiente tutta colpa tua ritardo sei profionato dal buco della cappella neanche dal culo al buco della cappella si stanno raggiungendo attenzione attenzione no no cazzo ti è morto davanti chi è morto davanti 9 ma se si muore per cause naturali diciamo no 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 cosa è successo rega qua davanti davanti blev non diciamo allora attenzione le rammate in gara valgono chi ha mai detto che sono vietate mai state vietate le rammate a parte che rammate è un cazzo a parte che rammate è un cazzo ma ha tagliato la strada come se fosse una vecchia come sta macchina bianca la vista sui coglioni ma fuffo la curva va fatta così tu ti metti in mezzo alle palle ma la curva va fatta più veloce possibile non cosi Che cazzo vuoi dalla mia vita Quello è il più veloce possibile, è così che si fa la curva Dai, non c'è il sistema sul traguardo Crovatare va Crovatare nel replay si vede chiaramente Gumo che mi arriva addosso e mi va a spingere in acqua Ma non... ripeto, la rammata vale Non è mai stato detto No, cosa ho fatto? Ma non è vero, sono io quello avanti Mi volete far recuperare? Guarda che sono io il cadavere Attenzione là davanti, ci stiamo giocando il secondo posto nella cazzo Grazie, guarda che si conta il fatto che io sto già tornando indietro per risalire sul percorso La pianta di lamentarmi Ma che cazzo di... Allora... Allora... Oh, ma... Qualcosa che non va in questo punto, perché... Guarda che merda! Guarda che merda! Guarda che merda! Passa! Passa! Dai che poi ci cura Deco tutti e due porca troppo No! No! Che cazzo è un bagliato! Che scontaglion! Io vengo giù in acqua Guarda, guarda che tuttana che sei! Guarda, guarda che mi passa Deco! Oddio, voglio! Dai, il mio carro ce l'è con me Vengo giù in acqua No, dove cazzo? Bisogna andare di qua! Sì! E lì mi perdo, ha capito? L'abbia credo non è possibile Dai, ora c'è sei una troia Chi è che ha tagliato? Chi ha tagliato gli Sky? Allora... Allora... Skyfalle Arriva Sky Io aspetto comunicazioni ufficiali No, no! Comunicazioni ufficiali Voi seccarlo! Voi seccarlo! Voi seccarlo! Voi seccarlo! No, no, Deco Grandissimi! E passa all'interno! Vai Deco! Prova un po' più che sta zitto Guarda che si è bloccato! La parte che facevo meglio in qualifica è quello che è andato tre volte di fila Qua è stessa fallata E attenzione! Vede Mercy, oh Mercy, cosa ci fai terzo? Ah Ragazzi, Chef, se mi vinci... Dai, non ci credo Ripa, è tutto nelle tue mani Eh, lo so, lo so Vieni alto l'onore degli X Mega Pippa 2000 Vai, vai Chef ha tagliato! Chef ha tagliato! V'ho ucciso! Ma che tagliato? Che chef! La curazione della gara non ha tagliato Attica, è una bella attenzione! Ripa, buttali in acqua! Buttali in acqua! Eh no! Ophi, guarda dove mi ha ucciso Ion di merda Guarda te Un disperato quarto posto per me Grazie Andracce Deco Grazie Vaffanculo, grazie Oh, non è colpa mia eh! Sai folla in acqua! Se stavi dietro briga avanti E' stato tranquilli Vai, rinforzano veloce Allora, io t'ho detto Vaffanculo, vaffanculo Vaffanculo Ripa, ti chiusmi d'acqua Mamma mia Ho sbagliato ancora Non fa più il carro! Non fa più il carro! Non puoi vincere! Non puoi vincere! Non puoi vincere! A me che lentone! E' vero eh, ho perso tantissimo Un ingabad Un ingabad Un ingabad Il bello è che avete fatto degli errori e avrei potuto recuperarvi ma giravo proprio lento Dai vieni qua Tocchiamoci, toccatevi Potremmo una gara in difesa Quindi quarto sono arrivato Non toccasano di brutti porci Si, crova quarto Deco quinto Andracio sasto Grazie Deco per esserla prima E poi tu Ma scassate! Come ho t'ho fatto nulla! E Carlitos dov'è? E' un certo di scendere E' un certo di scendere E' un certo di scendere Ma va bene, adesso possiamo ammazzare il bulldoze